Erano salati i rari baci di mio padre a sera. L'aspettavo sulle scale come il cucciolo che aspetti il padrone e mi aiutava ad ascoltare il silenzio. Tendi le orecchie e impara prima di parlare, come a farmi credere che oltre l'orizzonte vi siano altre strade e altri cieli dove mutere stelle sono a colloquio con l'Eterno. Erano salati i rari baci di mio padre a sera. Quando tornava a casa portando sulle spalle una giara colma di promesse mai mantenute al sud dove a voce chiara solo il tempo che passa a coprire i solchi della memoria, dei tormenti e dei tradimenti.